Bene, bentornati a questo secondo appuntamento di Poeti oltre la siepe, quindi oltre la siepe italica, con quest'altro volume che tra l'altro è uscito forse prima di Gesassötch, Brendan Kennelly in questa collana di Jacob curata da Tommaso Kemeny. È un poeta irlandese di cui è tradotta un'antologia di Essentials, tradotta da Giuliana e curata da Giuliana Bandelli. Continueremo con questi appuntamenti, cercheremo di farla diventare una cadenza mensile o comunque insomma ravvicinata di aperture verso appunto oltre il confine, insomma anche un messaggio dove la poesia davvero quando è sovranazionale, sovra linguistica, no? Lascio la parola a Tommaso Kemeny, curatore della collana, e a Giuliana Bandelli. Vi auguro una buona serata. Pronto? Ecco, sono felice che ci incontriamo ancora. Tra noi abbiamo anche Francesca Romana Paci, che forse alla fine che noi abbiamo sproloquiato se vorrà dire qualcosa, perché lei è una grande conoscitrice a sua volta, e nel testo ci sono delle sue traduzioni. Comunque cominciamo noi parlando di Kennelly. Secondo me la cosa entusiasmante che la forma poetica scelta da lui è decisiva contro il nihilismo, no? Cioè non solo il contenuto ma anche la forma, il suono non è mai quello del lamento, no? Ci sono poeti che cantano il tramonto della nostra civiltà occidentale prendendo proprio da occasum, che vuol dire luogo di terra del tramonto, no? E questo oggi è di moda, no? Come dove andremo a finire qui e là. Kennelly sale alle fonti della poesia della rinascita e adesso vedremo, io avevo fatto la prefazione ma non mi ripeto giustamente, e farò un ritratto guardando le varie poesie, no? Ecco, vediamo, cominciamo una poesia nettamente positiva. Purtroppo devo sempre sfogliare, sono sfogliatina. Alzarsi presto, pagina 29 per chi ha il libro. Per tutti noi quando ci svegliamo ci sono due tipi, no? Quelli che dicono porca la cosa della giornata, altri che entusiasti, andiamo in bagno a vedere che bella facciamo che abbiamo, no? Poi magari non ci sono più i specchi di una volta, no? Con questo quelli più attempati. Comunque nell'alzarsi presto leggerei solo la finale in cui dice: i nuovi invisibili uccelli celebranti la luce che dilaga come amore sui davanzali, mentre il mattino avanza come una ridente ragazza giù dalle colline di Dublino. A parte che è una poesia molto bella, ci fa capire che svegliarsi così è una gioia. Anche se in poesia non bisogna pensare che tutto sia proprio autobiografico, no? Ecco, pagina 97. Comunque lui, nonostante questo suo ottimismo, si definisce come House of Voices, no? Cioè ci sono più personalità, ancorché c'è questa prevalenza, punti di vista, voci, e nella poesia Sono, a pagina 97, vediamo proprio questo aspetto interessante. Non so se voi avete una personalità sola, no? Come mi auguro, ma comunque non lo so, no? Ma ci sono quelli che sono così quando sono là, sono così quando sono lui, e sono là, no? E che hanno delle contraddizioni interessanti, no?
E lui dice: quando considero tutto quello di cui sono fatto, resto stupito della lista di un catalogo. Io sono Xavier O'Grady, il principe dei bugiardi. Sono Tom Gorman, morto e sepolto nella torbiera. Io sono Luke Shee, finito nel carcere di Limerick. Vendo stampa sovversiva sul sagrato della Chiesa. E così via. Mi piace far lagna sull'identità, so dell'amore il minimo possibile, sparo stronzate sugli esseri liberi, ho la lacrima facile se suona una campana, con la lingua muto il miele veleno di una serpa, sorrido ai temi dei vecchi poeti, smarrirmi in me stesso è l'unica via per ravvivare le mie facoltà mentali. Davvero credo in quello che dico? Spillo i miei io, credi a me se ti va. Cioè questa poesia mette in crisi la metafisica dell'io, no? C'è uno dice: chi sono io? Sono quei uomini terribili, lei non sa chi sono io, che già mette un brutto segno, no? Che vuol dire che è lui che non sa. Comunque al di là delle diverse caratteristiche che possiamo avere, a livello metafisico è interessante che lui fa vedere come l'io è una costruzione, no? E più uno si costruisce il suo io, più è falso, no? Per quelle persone che sono dei monumenti, si vergogni, no? Oppure anche in senso positivo, evviva, a marciamo verso l'avvenire. Insomma, quando uno è troppo irrigidito è chiaramente una costruzione, no? Mentre abbiamo più possibilità energetiche, no? Autentiche. Quindi questa è una poesia, oltre che appunto una forma contro il nihilismo, è anche una forma contro la metafisica dell'io, e quindi è una poesia dell'autenticità, che è la cosa più difficile, no? Come tutti sappiamo. Arriva al punto di ammirare il nemico, cosa difficile, no? Nel nostro mondo di petulanti, no? Persino Winston Churchill diceva che gli italiani per il calcio come tifosi fanno la guerra, e nella guerra fanno il tifo come nel calcio, no? Ma questo era magari un giudizio anche sbagliato, però fuori dubbio il litigio è tipicamente non solo italiano ma molto sviluppato, no? Basta vedere i partiti che siano a destra o a sinistra, non fanno altro che essere ognuno diverso dall'altro, ognuno meglio del... C'è questa forma di follia, no? Io sì che la so, no? E contro questo che io se la so che è terribile, lui addirittura fa una poesia memorabile per Cromwell. Come voi sapete, Cromwell, il grande puritano, ha fatto strage di cattolici irlandesi, no? Quella storia è lunga. Comunque gli dà voce, no? E questa è una cosa sorprendente. E la voce di Cromwell dice: persino la carne putrefatta lavora nella terra, gli irlandesi invece no. Buffo, no. I conterranei no. Li vedi cianciare, litigare, bere, filare storie, ma non lavorare. Qualcuno doveva pure insegnar loro a non oziare. Quindi il puritano, questo punto di vista è il puritano, no? Che sia giusto o sbagliato, e non so, quelli del nord che detestano il sud dicono che insegno io a lavorare, no? C'è questa specie di... il fatto che lui dà voce a questo fa vedere che l'assoluto non c'è. Cioè in tutti c'è la buona volontà, l'ozio e la volontà. Certo in alcuni è troppo pronunciata, ma continuando questa breve sua, diciamo così, breve ritratto, c'è un tema come quello dell'elevation che Baudelaire ha fatto diventare immortale per l'Europa. C'è questo alzarsi, no? Dell'animo umano, no? O delle choses muette, no? Al di là delle cose mute, no?
che è una spiritualità che definirei laica ma fortemente metafisica. E lui su questo tema dell'elevazione in 3 righe ci dice questa cosa profonda. 193. Whenever I say a prayer, I know why birds' wings are loved by the air. Ogni volta che recito una preghiera capisco perché le ali dell'uccello sono amate dall'aria, no? Dove è una religione della natura, no? Cioè ovviamente gli alati sono gli angeli, ma qui sono uccelli, ma non vuol dire, è l'elevazione che conta, no? Anche qui è questa capacità di elevarsi, cioè siamo fatti di questa poesia, ci dice appunto che la poesia ci dà la libertà di dirci nella nostra pluralità, da una forma che si oppone al nihilismo, al nulla, perché per quanto siamo pochi siamo molto di più dello zero, no? Contro la faccia tutti i decostruzionisti, nihilisti, negativisti che sono abbastanza oggi diffusi, i lamentisti professionisti, no? E che a volte dicono cose giuste, ma però se diventa una sorta di programma viene il sospetto che c'è qualcosa che non sia vero, no? Io mi ricordo tanti anni fa un grande poeta stava mangiando salmone e bevendo champagne, io mi avvicino e dico: maestro, e lui fa: sapessi com'è duro vivere. Ho detto: ma dico, vabbè, sarà duro ma il salmone è buono, ma non ho avuto il coraggio di dirglielo, no? Era più simpatico il grande maestro, quasi in modo che ho intervistato, il quale dice: sa, ho mal di cuore, si è mangiato mezzo pollo perché devo mangiare, no? Ma era una contraddizione, sono malato, ma si è pappato sotto i miei occhi di giovani studenti che lo intervistavo per un giornaletto, si è mangiato mezzo pollo bollito, no? E con molto entusiasmo. L'avrei anche baciato, dico: maestro, no, è un altro maestro di felicità, no? Un maestro di felicità era Poro Gozzano, che diceva: la felicità per me è questa farfalla fatta di grazie e di fragilità, e l'autoca rivola, il cuore esulta e l'anima del marzo. È una poesia meravigliosa, ma sicuramente è più facile piangere che ridere, sia a teatro, la tragedia, e quando si ride davvero è una cosa seria. E il nostro Chianelli riesce, secondo me, a ridere nonostante tutto, e non con la bocca storta, ovviamente. Non che essere ottimisti sia una cosa magnifica, ma è magnifico il fatto di riuscire a trascendere le disgrazie che toccano a tutti, chi più, chi meno, chi grave, chi meno, chi ha solo dei piccoli contrattempi, e invece crogiolarsi in essi e andare al di là, no? Elevazione. E questo è un esempio, un messaggio molto importante. E comunque non ignora, ovviamente il poeta si rende conto che siamo, il famoso tema siamo nati tutti per morire, no? Solo che lo dice in questo modo: ogni sera 120, ogni mattina, per terra, per mare, io ancora ed ancora mi rendo conto that I must die, but why, or how, or when, ma perché, o come, o quando. Anche qui, invece della certezza della morte, c'è la curiosità, no? Cioè, la curiosità è il sentimento meno luttuoso, no? Invece di strapparsi i capelli, siamo tutti nati per morire, o roba del genere, lui dice: ma quando, come in un giallo, no? In fondo la bellezza sta in questo, che non sappiamo quando, e
questo è già una cosa positiva, perché c'era la famosa saponificatrice Cianciulli. com'è? La Cianciulli. La conoscete? No, la conosciamo perché era sulle croniche. Sì. E questa famosa una zingara aveva predetto, lo sapete, che aveva incontrato un uomo irresistibile che l'avrebbe sposato, ma avrebbe partorito 16 bambini tutti morti, no? E lei non ci credeva, ma i bambini nascevano morti, e dopo 16 infanti morti il marito si stufò. Non era colpa della donna, ma ovviamente voleva diventare padre, e fece felice la vicina di casa che partorì subito. Mentre succedeva questo, per l'assurdità della vita, la povera saponificatrice era incinta e il 17° rimase in vita, solo che era talmente preoccupata per questo bimbo che quando ci fu la seconda guerra mondiale lo chiamavano a fare il soldato, non lo fece andare in battaglia, e pregò la Madonna: cosa devo fare perché mio figlio sopravviva? E siccome non era giusta nella testa, sentì la Madonna che gli disse: io ho perso un figlio, tu devi uccidere 3 persone perché il sangue lo salvi. Allora la famosa saponificatrice invitò delle signore che compravano i suoi biscotti e i suoi saponi, e ne uccise 3 e ne fece sapone. Comunque il poliziotto solerte italiano arrestò il figlio dicendo: 3 donne, tutte andavano lì, questo qui è un mostro, e stavano per dargli l'ergastolo quando la donna, piangendo, disse: sono stata io. Tutti pensavano fosse una bugia. Allora gli hanno portato un cadavere che lei ha fatto a pezzi, l'ha fatto diventare saponette, e così nacque questo mito, ma è anche verità, della saponificatrice. E quindi, come dire, si può reagire in vari modi alla sciagura, no? Questo forse è quello meno consigliabile, no? Anche perché a volte facendo qualcosa contro la sciagura si va a qualcosa ancora di peggio, no? E nel suo ritratto vorrei leggere una poesia che nascita, in cui si può leggere in vari modi, ma sicuramente quando c'è l'ispirazione, pagina 45, quando c'è l'ispirazione, come nascere, no? Ed è una cosa meravigliosa, ma anche il lettore che riesce a penetrare i versi, ogni volta che c'è una bella poesia è come se rinascesse, no? E questo è un po' il messaggio, no? Cose che succede per ognuno con altri. Stranamente a me succede con le georgiche di Virgilio, non so più. Comunque però è importante che qualche volta succeda, no? Cioè non è un semplice vocalizzo o un fatto concettuale, ma è l'energia cosmica, è l'energia che ci unisce all'essere. E come diceva l'altro poeta, quando gli hanno chiesto se credeva in Dio, dice: beh, il problema è che Dio non è essere o non essere, quello è Amleto. Dio è sempre stato, sempre sarà, e quindi l'essere non riguarda il Dio ma l'uomo, no? C'è l'essere e l'uomo, la divinità è un'altra cosa, no? Ma a parte questa risposta di un altro poeta, tra l'altro sono felice di riuscire a consigliare una collana con poeti che veramente danno energia alla vita. Naturalmente è importante anche la critica della vita, ma che sia una critica che non porti all'accettazione della disgrazia, no? Ma alla reazione in qualche modo, non in modo ideologico, ma proprio in modo affettivo, no? Che la vera poesia fa. Ecco, questa poesia nascita è bellissima, e non so se dovrò parlare o stare in silenzio, ridere o piangere,
quando giungerà a me da quel luogo lontano, per risplendere alla finestra, far flussare le tende, sfiorarmi il volto più lieve di una ragnatela così stimolante e fragile, che non oserò muovermi né respirare, fino a che sentirò nel cuore e nella mente la sua delicata onnipotenza. Potrò allora conoscere il prezzo e il valore dell'immobilità che gli uomini di solito ignorano e accontentarmi di avvertire che chi mi possiede si insinua nelle mie regioni più remote e instaura il mio dominio dove nei giorni più arditi non oserei avventurarmi. Poi, se trovo sufficiente coraggio, potrò parlare in una maniera che sia adatta a questa cosa. Che Dio mi aiuti nel momento in cui il mio cuore inizierà ad aprirsi per comprendere e donare. Nascerò in quell'ora di grazia, inizierò a vivere. La bellissima poesia in cui la poesia è dono, no? Perché tutto è un dono per il poeta. E questa è la critica per tutti quelli dell'io narcisista, dice io sono il poeta, no? Cioè, anche come del resto nell'altro, anche in questo poeta risulta chiaro che la poesia è una grazia, no? Che non ha niente a vedere con l'uomo, che può essere repellente, puzzolente, cattivo o meraviglioso, stupendo, irresistibile, ma al di là della sua persona, che può essere positiva o negativa, è questa voce stellare, o chiamatela come volete, che si chiama ispirazione e che i materialisti hanno ricoperto di merma perché non hanno capito che dalla materia non nasce niente, tutto nasce dall'energia psicologica che è, per i religiosi è l'anima, per i non religiosi può essere comunque la forza, l'energia cosmica, no? Cioè, chiamatela come voi volete, ma c'è nella grande musica, c'è nella grande poesia, c'è persino nella grande pittura, a cui manca solo la parola, no? E tocca a chi guarda trovare la parola giusta, no? Ma e quindi cosa possiamo dire? Del nostro poeta potremmo dire 100 altre cose, adesso lascerò a chi l'ha tradotta per lo più, e poi alla nostra amica che è gentilmente venuta e che conosce molto bene il poeta. Ma io direi questo, no? Che cioè, tra l'altro lui ha avuto molti contrattempi, mal di cuore, tutto quello che volete, e nonostante tutto, come tutti noi esseri mortali, non soffriamo di immortalità, no? Nel momento in cui viene questa cosa innominabile che è l'ispirazione, all'improvviso diventa immortale, anche se l'immortalità del poeta dura solo finché scrive, e poi tocca al lettore farlo rinascere. E questo mi sembra una lezione per cui sono grato a Brenda Ankenelli, che oggi ha compiuto forse in questo periodo di 80 anni, no? Quindi è un ragazzo di 80 anni, 81 la prima. Sì. E finisco con una battuta sciocca, che mentre facevo la conferenza un giorno, una bella ragazzina si alza e dice: maestro, io ero già un po' intimorito, io chissà cosa che insulto mi dirà, perché non si può. Dico: maestro, ma lei quanti anni ha? Dico: 39 per gamba, perché ne ho 78. Lei dice: ah, ne ho 61. E questo fu la tragedia, che il maestro di scuola, il professore, si arrabbiò e gridò: non sanno più fare riconti. E così, senza volerlo, come la vita è strana, ho messo in difficoltà la povera fanciulla. Allora ho detto: basta dire cose strane, diciamo quello che sembra vero, e oggi ho cercato di far così. Allora, a me risulta davvero difficile prendere la parola per continuare a parlare di un poeta che è un poeta dalla personalità molto sfaccettata. Noi qui
lo incontriamo essenzialmente, prevalentemente per la sua produzione poetica, che poi è la sua produzione prevalente, ma mi è ancora più difficile dopo che ha parlato un altro poeta che l'ha letto e penetrato così bene come Tommaso, e quindi poi magari vi annoierò un po' con alcune informazioni di carattere biografico e anche sulla sua poetica, che possono comunque aiutare ad affrontare l'autore e eventualmente ad avere segnalazioni su testi che qualcuno potrebbe avere anche desiderio di approfondire. Però per riagganciarmi a quanto stava per dire Tommaso, mi sembra intanto giusto, visto che io lo posso fare perché sono parole sue, lui non ha osato farlo, leggere il primissimo paragrafo della sua introduzione, della sua bellissima introduzione, devo dire, perché un altro dei grossi imbarazzi che ho nel parlare di un autore che ho molto studiato e che in parte penso di conoscere è proprio nel rendermi conto che poi è attraverso la lettura degli altri, dei grandi come Tommaso, ma anche delle reazioni che a volte vedo negli studenti, che mi accorgo che si coglie tanto del poeta, se ne coglie lo spirito, ma non si arriva sempre a cogliere tutto. Quindi l'introduzione di Tommaso è davvero bellissima, l'ha intitolata I laghi di birra di Brendan Kennelly, e così inizia: in un'epoca in cui tutto ha un prezzo e nulla ha valore, Brendan Kennelly è il poeta che forse ha la fiducia maggiore nel discorso poetico come dono. In tempi caratterizzati dall'incertezza con cui si guarda al futuro e in cui la pulsione di morte pervade le culture occidentali, il poeta raffigura ogni perdita, mancanza, ogni fine come segnale per un inizio necessario. E queste sue parole credo che vadano accompagnate dalla lettura di alcune poesie che sono all'inizio di questa raccolta. La prima si intitola appunto Il dono e la traduzione è a pagina 19. Allora, teniamo presente, questo forse dobbiamo dirlo, che questa raccolta di poesie è essenzialmente basata su un'antologia, come è stato detto all'inizio, una poesia curata da due importanti figure letterarie del mondo irlandese, uno dei quali è un poeta, e i quali hanno raccolto in ordine cronologico le poesie di Kennelly, quindi quelle che voi trovate per prime sono anche le prime che lui ha scritto, e quello che si nota è una tendenza a passare da una forma iniziale più lirica ad una invece magari, forse dire impegnata è sbagliato, però più costruita, più magari riferita alla storia, come sono le poesie di Cromwell, dell'altro The Book of Judas, che sono considerati due poemi epici in chiave moderna dell'autore. Poi sfocia nella forma epigrammatica di Marziale, e questa quindi è una delle sue prime poesie. Arrivò lento, timoroso per scarsa autostima o per intima fragilità. Piccolo ed esitante come un bambino in cima alle scale, arrivò passando per botteghe, stanze, templi, strade, luoghi male illuminati. Fu un dono che mi colse di sorpresa ed io lo accettai. Ecco, qui possiamo leggerlo effettivamente come il dono della poesia, no? Cioè come se il poeta riconoscesse in sé questo talento che gli è arrivato quasi di sorpresa, quindi un qualcosa che accetta con impegno anche, perché poi non è un dono, probabilmente anche Tommaso lo sa, che poeta non è un dono facile, io non ce l'ho quindi non so cosa dire, però certamente è una dichiarazione quasi di una sua consapevolezza, no? Che certamente credo abbia sempre avuto, perché la biografia di Kennelly lo ritrae come un poeta che era tale già da ragazzo, soprattutto dotato di questa magnifica voce, no? Una voce definita proprio magica, che riesce a dare musicalità e poesia anche ai suoi versi, soprattutto quando li recita lui. Però appunto questo non basterebbe a rendere poeta, no? C'è la voce e un istinto lirico. L'altra poesia che parla di dono è quella che si intitola Donare,
e che è poco più avanti, forse, ecco sì, a pagina 41. E qui, se guardate l'originale, A Giving ha creato qualche problema a decidere di tradurre con donare, poi sembrava che fosse l'alternativa più accettabile. Qui in questa stanza, in questo giorno di dicembre, ascoltando l'anno morire sui campi di guerra e nelle voci di bambini che ridono nella luce indecisa di fatiche replicanti le loro, accolgo il mistero del donare nelle mani e lo consegno a te. Rendo grazie al donatore di immagini, il Dio reticente che si aggira per la sua opera, deciso a tener nulla per sé. Imbarazzato alla prospettiva del possesso, distribuisce foglie al vento e lascia che si lancino e saltino come ragazzini che non stanno più nella pelle per le capriole. Dipinti vengono lanciati oltre le siepi, poesie svolazzano all'indietro oltre le scogliere. C'è una forma di pane sulla soglia di Derek e non sapremo mai chi ce l'abbia messa. Per cose simili e tenendo a mente la ferita di mezzanotte, la sposa ammazzata, la carestia nel cuore, il soldato demente, le città atterrite che si ergono sulle proprie macerie, rendo grazie. Ascolto il suono di porte che si aprono e chiudono sulla strada. Sono come i battiti di questo creatore che dà via ogni cosa. Non capisco una tale costante evacuazione del cuore, un tale sforzo per svuotarsi. Pensando comunque all'intrepido scheletro, a tenuta definizione, afferro un poco dell'elargizione e la tengo stretta come la mia stessa carne. È questo poco che consegno a te. E ora voglio uscire ed essere testimone dell'ombra di qualche inafferrabile dolcezza, trascorrente sull'incomputabile squallore umano, come una mano bambina sul mio viso o l'esodo delle rondini attraverso la terra. E so che non ha importanza che io non capisca. E anche questo sembra effettivamente, no, un inno al dono profondo della poesia. Così come un'altra poesia che può essere un inno al dono, in questo caso al dono di una vita che ritorna, è la poesia Inizia, Begin, che si trova a pagina 35 in traduzione. E questa è una poesia che il poeta ha scritto dopo uno stato di salute un po' precario, e riprende appunto la sua vita. E questo Begin Again to the Summoning Birds, quando ho tradotto sinceramente non ero così propensa a usare l'imperativo, perché in italiano mi suonava più corretto usare l'infinito, iniziare di nuovo, no? Perché potrebbe avere il senso di comunque di un invito, di un'esortazione, però poi la frase finale mi ha fatto pensare che prevalesse quasi anche una sorta di invito diretto a se stesso, e quindi che l'imperativo potesse essere di fatto, come è grammaticalmente anche in italiano, il tempo più corretto. Tuttavia il mio orecchio continua a suonare l'infinito. Questo lo dico perché in realtà l'ho usato con un po' di così, ero un po' recalcitrante all'idea. E qui così recita il poeta: inizia di nuovo il richiamo degli uccelli alla vista della luce alla finestra, inizia il rombo del traffico mattutino lungo tutta Pembroke Road. Ogni inizio è una promessa, nasce nella luce e muore nel buio. Determinazione ed esaltazione primaverili infiorano il cammino verso il lavoro. Inizia lo spettacolo delle ragazze in coda, l'arrogante solitudine dei cigni nel canale, ponti che collegano passato e futuro, vecchi amici trapassati eppur con noi. Inizia la solitudine che non può finire, perché forse è ciò che ci fa iniziare. Inizia a stupirti di volti sconosciuti, delle grida di uccelli nella pioggia improvvisa, di rami spogli nella volonterosa luce del sole, di gabbiani a caccia di pane, di coppie unite in un segreto luminoso, insieme sole a fare bene. Anche se viviamo in un mondo che sogna di finire, che sembra sempre sul punto di arrendersi, qualcosa che non ammette conclusione e insiste a chiederci che incessanti si inizi. Ecco,
queste sono appunto le poesie che fanno parte, dicevamo, sono alcune delle poesie che fanno parte della sua prima produzione, alcune tra l'altro le ha già lette anche Tommaso, così come poi Tommaso ha letto poesie da Cromwell. Cromwell è questa raccolta uscita nell'84 e che è stata dal punto di vista così della visibilità dell'autore la raccolta che ha segnato in effetti la sua anche fama, certamente nazionale già l'aveva, ma anche più internazionale. E Cromwell, come ricordava Tommaso, è appunto una poesia, cioè una raccolta, anche questo è considerato una forma di poema epico, no? Sotto forma è una raccolta di sonetti di fatto, dove i protagonisti sono Cromwell che è l'idolo polemico degli irlandesi, no? Perché Cromwell è quello che di fatto ha compiuto dei massacri cruenti, e però è comunque anche quello che è rappresentato come la figura del puritano che agiva secondo un'etica, no? Che era quella in fondo dell'uomo che si presentava come uomo integro, onesto, era un devoto marito, padre, eccetera. E quindi c'è questa contraddizione che non porta Kennelly al sarcasmo, porta invece Kennelly a usarlo come figura utile a farci capire intanto che in tutti noi c'è come una doppia personalità e non sempre riconosciamo quell'altro da noi che abbiamo dentro e che è appunto magari una parte che preferiamo non riconoscere e che invece vive in noi. Quindi è una prospettiva che invita a un atteggiamento critico, a un atteggiamento autocritico che aveva tra l'altro suscitato tantissima discussione, perché immaginate in un paese come l'Irlanda un'opera di questo tipo dove la figura di Cromwell, che tra l'altro pare che Kennelly per scrivere questo poema si fosse anche molto documentato e quindi aveva cercato anche di trarne un ritratto che fosse fedele attraverso anche epistolari, vari documenti che aveva recuperato, e cerca di riscattare in qualche modo la sua figura senza negare, no? L'aspetto negativo, ma cercando anche di giustificare il perché lui sia stato costretto ad agire così. E infatti inserisce all'interno di quest'opera un altro personaggio, un personaggio che fa la parte del buffone, si chiama infatti Buffoon. Buffoon è scritto all'irlandese, non è scritto come in inglese, è scritto Buffoon con l'accento sulla U, ed è anche lui caratterizzato da quello spirito comico che è tipico della razza irlandese e anche dalla saggezza, no? Che è tipica del buffone. Quindi questo sdoppiamento, questa schizofrenia che così tanto si attribuisce alla razza irlandese viene qui rappresentata da questa figura. E c'è una poesia all'interno di questa raccolta che è una poesia emblematica, si intitola A Language, una lingua, la troviamo a pagina 85. Questo è un sonetto che nella traduzione italiana, che tra l'altro questa non è mia perché a quest'opera abbiamo lavorato in 4, quindi non sono solo mie le traduzioni, quindi oltre alle mie ci sono quelle della professoressa Francesca Romana Paci che è in sala, ci sono quelle della professoressa Melita Cataldi e della professoressa Rosangela Barone, quindi ci sono più traduzioni. Questa in particolare è di Rosangela Barone e qui come vedete c'è un sonetto nell'originale che non è rimasto tale nella traduzione perché poi non ci sono i 6 versi finali che c'erano in un primo tempo, poi ha deciso di renderla così. Avevo una mia lingua un tempo, mi ci ritrovavo, qualcuno l'uccise, la seppellì da qualche parte. Ora uso parole diverse, in modo maldestro, fedele per quanto posso. Un uomo senza una lingua è uomo solo a metà, se gli va bene. A volte le parole perdute guizzano dalla tomba, perché a quel punto forme angeliche mi vengono a mente, serafini, cherubini, troni, dominazioni, potestà, li fisso stupito
in lontananza e si compongono in forma di fiori di vindice bellezza. Ecco, e qui è sul problema della lingua che è stata rubata agli irlandesi dagli inglesi, che si sono appunto appropriati, oltre che del loro territorio, anche, cioè che hanno imposto la loro lingua sul loro territorio, e quindi il gaelico, il cosiddetto irlandese, è una lingua che è rimasta sotterranea, certamente non è scomparsa, ma come sapete tutt'oggi è la lingua ufficiale dell'Irlanda, ma è una forma un po' artificiosa, no, di restare ufficiale, perché è nella burocrazia, nei documenti, nella segnaletica stradale, però si insegna a scuola, però non è una lingua che non è neppure come il latino per noi, nel senso che non c'è neanche la stessa, non è la stessa matrice, non è la stessa derivazione. E questo è appunto quanto pronuncia Buffon l'irlandese, no? Quindi è lui che ha la consapevolezza di che cosa è successo, e lui dialoga sempre con Cromwell, no? C'è questo appunto continuo dialogo tra i due, e la poesia che aveva letto prima Tommaso è quella di pagina 253, è invece chiaramente ho detto bene? 250? No, quella no, è prima, adesso la cerchiamo, sì. Forse è 33, ho sbagliato. Grazie. Perciò sorrido, che qui è Cromwell che parla, no? E qui si vede appunto tutto sommato anche non so se il conflitto della sua personalità, quando alla fine qualcuno doveva pure insegnar loro a non oziare a vita, no? Si dà una giustificazione della sua azione. Io ho insegnato loro a fare le cose a modo mio, contro il loro volere, ho dato loro uno stile. Ho teso loro il terribile dono del mio nome, sapendo che avrebbero imbastito su di me canzoni risonanti di bestemmie pregne di bile verbale, e avrebbero impiastricciato versi e storie varie per prendermi come scusa per tutto quello che non sanno fare o essere da sé, per quel che sono. Io sono e resto Oliver Cromwell, perciò sorrido, no? E questa sì, è a pagina 233, scusa, è perciò sorrido. 233. Ah, scusate. Sì. E tu ci sono poesie che vorresti suggerire da leggere, e poi appunto Kennelly, questa è la prima traduzione di una raccolta sua italiana, però ci sono state delle traduzioni precedenti, e appunto la professoressa Romana Paci aveva tradotto su una rivista prestigiosa 6-7 sue poesie, penso fossero 7, non se lo ricordo. La rivista di Vigorelli. La rivista di Vigorelli, una rivista, ricordami, nuova rivista europea, giusto? Nuova rivista europea, sì. Poi non ci sono stati più soldi, doveva essere una seconda puntata, poi non c'erano più soldi. E la rivista. Comunque, vuoi venire a dire qualcosa? Ci senti di... Sì. Ecco. Ti facciamo venire. Perché ho conosciuto Brendan Kennelly nel 1960. Diamo una sedia. Pensate ormai. Se Brendan... No, urlo, non c'è bisogno. No, ma la sedia... Ho una grande voce. Se vieni qua così perché ti voglio registrare. Allora ricomincio. Ho conosciuto Brendan Kennelly nel giugno del 1969. Ci conoscevamo noi già però, Sì. Quindi nel giugno del 19, se siamo vivi entrambi, saranno 50 anni, che sono veramente tanti. A quel tempo non esistevano gli Erasmus, non si andava a fare il PhD fuori. Io ero lì per il primo convegno joyciano, che è stato il primo a Dublino, e ero andata un po' prima,
perché avevo voglia di andare in giro, l'ho conosciuto lui e ho cominciato a frequentare le sue lezioni, cosa che non potevo fare, perché negli altre università, non in quelle italiane, non c'è libera frequenza. Se vuoi andare a lezione, paghi. Però ero simpatica a Brenda e quindi entravo quando volevo e tutte le volte che volevo. Questo per dirvi, diciamo così, proprio i prodromi, perché pensate quanto tempo è. La conseguenza di questa amicizia è che abbiamo parlato ore e ore. L'ho anche riaccompagnato a casa ubriaco qualche volta, quando uscivamo insieme la sera. Nei laghi di birra di cui parli. Sì, io invece non bevendo ero l'unica che poteva accompagnarlo a casa. Lui viveva, fra l'altro, non aveva una casa, lui viveva dentro il primo cortile del Trinity College, entrando, se qualcuno di voi è stato a Dublino, entrando a sinistra, dove ci sono anche i commons, i common rooms, a pian terreno c'erano le sue stanze. Non erano completamente un caos, aveva un suo ordine, cosa strana, ma Sì, non è più stato così. Non era così caotico come genio e sregolatezza, era genio e sregolatezza, però non era così. Quindi ho parlato ore e ore con lui. E quello che io voglio dirvi ora sono cose di cui ho parlato con lui. Quindi per quello ve le dico. Non le ho mai scritte, queste, però sono, diciamo così, testimonianza orale, diciamo così, di conversazioni con lui. E intanto vorrei dire una cosa. Alla presentazione dell'altro libro, io ho visto per l'ennesima volta nella mia vita Tommaso piangere. Brendan non si vergognava di piangere quando si commuoveva. Questo bisogna dirlo, anche nella maniera più strana. Qualche volta sembrava un pianto levemente alcolico se eravamo però piangeva anche per una bella poesia. Quella di cui le due poesie di cui voglio parlarvi ora sono nella raccolta, che io non ho mai visto, per dire la verità. Non importa, non ha importanza, non importa. E una è a nome di Giuliana, ma io l'avevo tradotta secoli fa insieme a Brendan per una conferenza sul male, e ne avevo tradotte alcune, tra cui questa, e credo che sia dedicata a Giuda. Quello che farò, credo, non so se tu la ritrovi per caso. Negli ultimi versi è una poesia in cui Giuda si chiede, diciamo che il libro di Giuda era cugino vicinissimo a quello di Cromwell, e poi vi dirò perché. E lui questo lo diceva e lo affermava. Cromwell e Giuda sono due personaggi non sovrapposti, non sovrapponibili, ma in qualche modo affini, e sono collegati non soltanto con Dio ma anche con Satana. È un po' più complicato di quello che sembra apparentemente. Di quello che io ve lo racconto perché Brendan ha scritto troppo, ha scritto tanto, e questo dal punto di vista del pubblico, non tanto del pubblico irlandese che lo amava perché era un uomo che andava in giro per la città, che si fermava a parlare con tutti, aveva una sua dimensione che non era solo quella del poeta. Bisognerebbe entrare nella cultura irlandese, insomma, comunque era proprio l'uomo di Dublino che tu incontravi sulle panchine e che si fermava a parlare con te tanto quanto tu volevi. A volte eri tu che gli dovevi dire guarda, io ho da fare, perché se fosse per lui andava avanti continuamente a parlare. Questo scrivere tanto gli è stato di notevole nocumento in Inghilterra, di notevole nocumento negli Stati Uniti, meno che per Maya Farrow, come sappiamo, ma non nella città di Dublino. Altrettanto non è stato
apprezzato da voci poetiche importanti irlandesi. Scusate, ma lo devo dire. Cioè ha avuto veramente delle forme di ostracismo. Una delle ragioni, al di là della enorme copia del suo output, era quella di essere semplice. Ora, Brendan voleva essere semplice, non voleva scrivere poesia cerebrale. Avrei voluto che foste mosche sul muro alle sue lezioni su T.S. Eliot. C'era veramente da arrotolarsi dalle risa, da piangere dalle risa su come parlava di T.S. Eliot, ma adesso non ve lo voglio raccontare, però è bellissimo, varrebbe la pena, quelle almeno le ho sentite tutte, quindi era estremamente divertente. In realtà la sua semplicità nasconde qualcosa di molto diverso. Ora, questa poesia, se volete la possiamo leggere, pensate, la legge Tommaso? Ma io sì, dovrei mettermi gli occhiali per leggerla, poi non è quella che ho tradotto io, la mia traduzione è diversa. Questa sì, lei l'ha tradotta, ma non è questa la sua traduzione. No, perché lei tu hai scelto di mettere la tua, giustamente, insomma, perché il libro lo guardavi tu. Dunque, ecco, ve la leggo in italiano o in inglese? In italiano? Italiano. Sì, vabbè, però non è dai, fa inglese, tanto hanno l'italiano vicino. Allora. I thought of things I might do with my heart. Should I make it into a month like October, a chalice for the sad madness of leaves, that I might raise in homage to the year's end? Should I make it into a small white church in a country place where bells are childhood prayers? Or a back room of a brothel in Dublin, where the trade of something like love endures? Should I make it a judge to judge itself, or a caring face in a memory store, or a badge for Judas dreaming of the tree? Then questo non è più la poesia, questo è una voce che poi vi dirò. There now, rest as best as you can, darling. Rest your treacherous head, and when you've rested, come home to me. E questa, non piangi? E questa è la voce di Gesù. E questa è la voce di Gesù. Da dove viene questa poesia? Quando la scriveva io ero lì con lui, e questa è la ragione per cui allora l'ho tradotta per la poesia sul male, perché nella testa di Brendan c'erano i fratelli Karamazov e c'era in particolare il racconto inserito nei fratelli Karamazov del grande inquisitore. Questo ve lo sto dicendo perché ne ho parlato con lui, abbiamo parlato quasi una notte intera su questo. Non so se voi vi ricordate del grande inquisitore. Ivan, che è uno dei 4 fratelli Karamazov, 3 legittimi e 1 illegittimo. Vi ricordate, no? Dmitri, Ivan, Alyosha e Smerdyakov. Smerdyakov è il legittimo e guarda caso è il cattivo anche, no? È più cattivo degli altri, è il legittimo. A un certo punto Ivan, che è l'intellettuale, lo scettico, l'ateo, quello che non crede non solo in Dio ma nella divinità. Alyosha invece è il buono, è quasi Parsifal, è il puro folle, è quello che va solo verso la spiritualità, ma, e qui Brendan nelle altre poesie di Giuda parla ancora di Alyosha, perché Alyosha può essere per questo molto pericoloso. Il puro folle può essere molto pericoloso nella sua purezza, nella sua incapacità di concepire il male. Ivan invece il male lo capisce. A un certo punto, per convincere Alyosha di quello che vuol dire, gli racconta la leggenda del grande inquisitore. Sono sicura che voi la conoscete tutti e che sapete anche tutti che ci sono molte interpretazioni del grande inquisitore, perché Dostoevskij ha creato Siviglia, l'inquisizione all'epoca proprio dell'inquisizione di Torquemada. E come mai a un certo punto a Siviglia, come invece Tommaso sa a memoria, arriva di nuovo Gesù.
Gesù rinasce, viene anche riconosciuto, viene osannato dalla folla, compie un miracolo, fa risuscitare una bimba che già in una bara bianca di 7 anni. Nella storia di Dostoevskij sappiamo che Dostoevskij aveva perso dei bambini, aveva perso una figlia in particolare, e per prima cosa il grande inquisitore che cosa fa? Lo arresta e lo mette in prigione e poi lo va a trovare, e tutto il racconto della leggenda del grande inquisitore è un monologo, perché è soliloquio quasi, perché Gesù rimane zitto, del grande inquisitore. Ma non vedo, la conoscete, l'avete letto, perché alcuni sì, alcuni no. Il grande inquisitore gli dice: ma tu non dovevi tornare, perché non capisci che tornando diventi un rivoluzionario pericolosissimo? Non capisci che tu tornando riporti non solo una rivoluzione, ma riporti guerra, riporti problemi, riporti male in realtà. Sì, è vero, io, grande inquisitore, che difendo te ufficialmente al mondo, sono un traditore, io ti tradisco, io sono dalla parte di Satana, ma se lo faccio è perché quello che tu predicavi era troppo difficile per il mondo, e il mondo non poteva accettarlo. Il cristiano non può accettare quello che tu chiedi, non può accettare di vivere per un altro mondo, ha bisogno di trovare la felicità qui, e per trovarla bisogna lasciar perdere, bisogna in qualche modo dirgli delle altre cose, bisogna lasciargli seguire Satana. Per cui io, per evitare la lotta, per evitare un eccesso di male, ho dovuto andare dall'altra parte. E tu, invece, tu qui, ora creeresti dei grandi problemi. Gesù tace, non gli dice nulla. Non posso raccontarvi tutta la leggenda del grande inquisitore perché è molto lunga, e facciamo domani mattina. Io sono un cammello, sono disponibilissima, ma voi non lo so. Quello che succede alla fine del grande inquisitore, della leggenda di Dostoevskij, è che Gesù, senza dire una sola parola, si avvicina al grande inquisitore e lo bacia sulla bocca. E così finisce con il bacio, e gli dice: con quel bacio sei perdonato, vieni da me. Ora, questi ultimi 3 versi e l'intera poesia per Brendan erano, in maniera un po' contorta però, legati a Ivan e Alyosha, e lui riconosceva in sé di essere Dmitri, Ivan, Alyosha e Smerdyakov. Mi pare che a questo punto quali dei suoi rivali poeti irlandesi un po' con la puzza sotto il naso nei suoi confronti, alcuni, scusate il cambio veloce di registro, ma era necessario, quali si sono resi conto che dietro c'erano i 4 fratelli Karamazov, e che uno dei problemi più gravi di Brendan è che avrebbe disperatamente voluto essere Alyosha, ma era anche Ivan, e si rendeva conto che Alyosha può essere un pericolo, ed è vissuto in questo paradosso e in questa situazione che è di gioie e sofferenze insieme, inestricabile tutta la vita, e credo che viva così anche ora. Questa è una delle poesie. L'altra è una poesia che, quando io l'ho pubblicata su con Giancarlo Vigorelli, tra parentesi, una cosa che avrei voluto registrando, è la telefonata di Brendan che non sa l'italiano, e la telefonata di Giancarlo che non sa l'inglese. Le sue poesie era una cosa, c'era sua moglie, la pittrice, insieme a Giancarlo,
ed io che facevamo fatica a non scoppiare in una ilarità incredibile, perché uno parlava e non sapeva l'inglese, però continuava a parlare, quell'altro non sapeva l'inglese però continuava a parlare, per cui era questo concerto di due che parlavano due lingue diverse. Si sono capiti senz'altro, la cosa incredibile è che si sono capiti, era veramente. L'altra invece riguarda un'altra cosa, che voi siete tutti giovani qui, tutti troppo giovani, meno Tommaso e me, che riguarda Auerbach. La generazione di Brendan era ancora la generazione che leggeva Auerbach. Adesso pochissimi leggono Mimesis, e quel meraviglioso saggio di Auerbach su Dante è pochissimo letto. Peccato, perché Brendan, che da studente come me, insomma, ha letto Auerbach, perché noi leggevamo Spitzer e Auerbach, aveva introiettato molto profondamente il concetto di figurale e l'aggettivo di figurale. Riferendomi a quello che diceva Tommaso, a quello che diceva Giuliana, Cromwell è figurale per Brendan, completamente un personaggio figurale. E anche Giuda lo è. Se vogliamo metterla in soldoni, un po' grezzi, Giuda siamo tutti noi. E in un certo senso tutti potremmo essere Cromwell, anche se non lo siamo. Comunque, lì proprio Brendan ha usato Auerbach e il concetto di figurale. In questa restaurazione, che d'altra parte era noto anche a in qualche modo lui trovava anche leggendo Yeats poi, la poesia è restoration, per prima cosa è strana, perché restoration non dovrebbe avere articoli, ma qui c'è un articolo 228 e la protagonista di restoration è una qualunque madre irlandese prolifica, banale, che non viene presentata come particolarmente acuta e neanche particolarmente sciocca, una donna qualunque. Se noi leggiamo però il titolo e tutto quanto, quello che arriva fino alla fine, e magari questa volta io ve la posso leggere ancora in inglese se volete, naturalmente, però vi dico prima, per arrivare, la tradizione irlandese rappresenta l'Irlanda come femmina, come donna, che può essere giovane e bellissima o vecchia e bruttissima, e può prendere tutte le forme. Naturalmente Yeats, Countess Catelyn, naturalmente il play, ma anche Catelyn di Houlihan invece, che è un atto unico dove la donna in Irlanda inizialmente è giovane e bella, è brutta e vecchia e arriva tutta curva come una mendicante, viene accolta fra l'altro a un ricevimento di nozze, pensate a quella Regina Fetti, e quando se ne va invece marcia bellissima come una regina, è sempre lì. Questa è l'Irlanda qualunque, questa è la femmina irlandese qualunque, ma rappresenta l'Irlanda. Questa donna sulla spiaggia le scivola via la fede dal dito, va a finire nella sabbia e lei si trova il dito nudo, frenetica, cerca disperatamente la fede e se la rimetta, perché il dito nudo le faceva paura. Leggiamola come rappresentazione figurale dell'Irlanda e della libertà, colleghiamola anche a Dostoevskij, perché uno dei temi di Dostoevskij, uno dei temi del Grande Inquisitore è la follia di desiderare la libertà. Ve lo ricorderete, non posso raccontarvi tutto Dostoevskij direttamente, ma uno dei tre temi, al di là di Dio, è quello della libertà, e volere la libertà è visto come una follia. Questa donna per un po' si sente libera da tutto perché ha perso la fede, però ha paura, la riprende, se la rimette e ritorna nella prigionia, ed è una rappresentazione figurale dell'Irlanda che ha paura della libertà, vuole la libertà, migliaia muoiono per la libertà. Catelyn di Houlihan chiede che i suoi giovani sposi muoiano per la libertà, ma l'Irlanda ha paura della libertà e
e adesso vi leggo in inglese e poi vi ho detto delle cose che sono nate con lui e che sono state discusse prima con lui. Was it the lazy haze of the summer afternoon drifting into her, or the warm indolence of the sea caressing every bone, that made her stretch out on the sandy grass and give herself into the arms of this prolonged, seductive moment? Would she flee a while of children's cries, pouring through her shrill and insistent? Whatever it was, she suddenly knew she was naked, and glancing at her left hand, saw her marriage ring was missing. She was panic as she searched and searched until she found it in the thieving ground and restored it to its mark, dark and shining. Grazie, ho paura che sarei decapitata perché era No. Per pazienza. Grazie per... Ho una testa segreta, non decapitata. Grazie di questa Sì, di questo preziosa cosa. prezioso intervento, perché appunto oltre a queste poesie Dovremmo rileggere Dostoevskij. dovremmo rileggere no, Lui ce lo n'era leggeva, Lo era so, una lo delle so. cose che aveva ma- la traduzione inglese. La traduzione inglese è uscita nel 12. Credo che io fosse quella legge. no. Sì, comunque è Il vero. 12 non c'è. Sì, sì. Era anche il libro di Marilyn Monroe, mi sembra, non so se bleffarsi. L'Ulisse anche. Marilyn Monroe leggeva Diceva Dostoevskij. Dostoevskij e Ulisse. Ma in America era molto, no? Dostoevskij. Andava, sì, come messaggio. Anche Ulisse, no? Anche- C'è Allora, quindi dopo questa dotta, oltre che molto sagace e interessante, no? Testimonianza della professoressa Paci, si può leggere qualcosa relativamente all'opera di The Book of Judas, che è quest'altra opera fatta prevalentemente anche questa di sonetti, e dove la figura, questa immagine figurale, come dice giustamente la professoressa Paci, Ma poi lo diceva lui. sì, no, come ci ha ricordato, no, giusto, non era per dire che è un'opinione, no, era come ci hai giustamente ricordato, ma che è di fatto così. È un testo che ha colpito tantissimo una personalità, una rock star come Bono degli U2. Bono degli U2 ha scritto un saggio che qui abbiamo tradotto e riproposto, che di fatto può essere davvero considerato un profondo commento a quest'opera, e anche una presentazione del poeta e di quello che lui rappresenta nella società irlandese. Come vi diceva adesso la professoressa Paci, ha avuto anche il privilegio di essere in un contatto personale e professionale e di amicizia che non tutti hanno avuto. Però è vero che Buona dava lezione da lui. Buona dava lezioni, sono diventati molto amici. Io l'ho conosciuto un po' più tardi, quando anch'io ho fatto con lui un master e ho fatto lezioni di poesia con lui, e avevo, prima di avvicinarmi alle poesie, perlomeno tentare di tradurle perché le leggevo, ma ho tradotto i suoi 2 romanzi. Lui ha scritto solo 2 romanzi negli anni 60, che sono La Croce Storta in italiano, The Crooked Cross, e The Florentines. Dopodiché si è dedicato, anche prima, ma ha continuato a dedicarsi prevalentemente alla poesia, e ha scritto anche tanti saggi. E è comunque una figura effettivamente molto popolare, proprio per questa sua caratteristica, tanto per questa sua curiosità nei confronti dell'umanità straordinaria, che è la stessa curiosità che ha, curiosità proprio sorgiva nei confronti della letteratura. Quindi, come diceva giustamente la professoressa Paci, è un autore molto dotto, nel senso molto colto, ma che non voleva
essere artificioso, non voleva apparire tale, quindi con una cultura davvero sconfinata, quindi lei poi deve anche averlo conosciuto nel periodo in cui riusciva ancora ad essere ordinato. Anch'io l'ho visto ancora così, adesso poveretto la sua salute non gli permette più di potersi gestire autonomamente, la sua mente è ancora lucida, però è di salute un po' precaria e pare che fatichi a camminare eccetera, e da pochi mesi è in una residenza nell'Ovest, perché lui viene dall'Ovest dell'Irlanda, quindi c'è in lui anche questa doppia non doppia natura, però doppia appartenenza, perché l'Irlanda autoctona si fa quasi sempre coincidere con l'Ovest, no? È da dove veramente c'è il materiale di leggende, di saghe più autentiche rispetto a quello che poi invece rappresenta la capitale, Dublino, dove lui si era trasferito invece come per studiare prima, e poi dove è diventato docente di letteratura, addirittura c'è una cattedra intitolata a lui, Ben Kennel Liceo, no? Ed è una personalità veramente anche sfaccettata, perché è stato anche molto una personalità mediatica, ha partecipato a tante trasmissioni radiofoniche, televisive, ha fatto pubblicità per la Toyota, come dice appunto Bono all'inizio di questo suo saggio. E poi dice appunto, come diceva Oscar Wilde, un uomo è meno se stesso quando parla in prima persona, dategli una maschera e vi dirà la verità. E Kennelly sceglie Giuda, no? Quindi è anche qui esattamente come ha fatto con Cromwell, mette in luce come ci può essere un Giuda dentro ognuno di noi, no? E anche in se stesso, come ci diceva bene la professoressa, queste sue personalità che vivevano in lui, che si riconoscono poi in queste figure. Allora, di interessante c'è tantissimo da dire, ma potete iniziare con leggere le sue poesie, cercare i suoi testi. Io direi che i saggi, una cosa che mi aveva davvero molto colpito è leggere i suoi saggi di letteratura, perché è proprio dove si vede questa che definiremmo, no? La cifra stilistica dell'autore, una conoscenza sterminata dei dettagli anche, no? Minuti delle opere eccetera, ma riproposti con una vitalità e con una sensibilità che non sono mai noiose, non sono mai accademiche, e questo, io ricordo un saggio su Joyce, l'umanesimo di Joyce, intitolato proprio Joyce's Humanism, che è davvero un esempio di quanto lui la letteratura la penetrasse e la vivesse con il gusto e lo spessore del vero conoscitore e proprio della figura umana, no? Cioè dello studioso umano, che è quello che lo caratterizza, e chi ha avuto il privilegio appunto di conoscerlo ha poi colto anche tantissimi aspetti che penso arrivino attraverso la sua opera, ma che sono poi insomma dei doni in più che diventano un privilegio per chi li ha avuti. Allora, se c'è qualcuno che vuole fare domande, che vuole che ha qualche curiosità, che vuole leggere un po' di poesia, se no, Tommaso, sei tu che dirigi e conduci. Non so se avete delle domande. Io non l'ho conosciuto, sì. Anche se qualcuno dice che l'ho conosciuto. Sì, te lo dico io. Sì, sì. L'hai conosciuto a Pavia? Sono così egocentrico che avevi anche detto che eri rimasto folgorato. Sì, sì. L'hai conosciuto 2 giorni, però era venuto a Pavia. Non è stata una lunga cosa come il caso della no, però è il tuo. Sì, a parte questa smemoratezza inaudita, io mi ricordo le sue poesie, cioè io non amo conoscere i poeti, scusate se lo dico, come a parte me stesso, ma sono anche troppo da solo, ma no, diceva Dylan Thomas, no? Il mio poeta preferito, che è meglio non conoscere i poeti, diceva conosciuto T.S. Eliot ed era di una cattiveria. Comunque non so se questo è vero o meno, no, sono, come tutti gli esseri, i poeti possono essere tutti tipi,
però uno che scrive come costui per me è indimenticabile, cioè forse è un involontario dimenticare, no? Ho dimenticato quasi tutti i grandi che ho conosciuto, sarà, non credo che sia l'invidia, ma in me vive la loro, oddio, adesso dico una cosa grossa, la loro anima un pochino, ancorché sono utilissimi. Per esempio Dostoevsky non aveva la minima idea, quindi mi è utile, anzi rileggerò Karamazov, mi sembra, e così via. Comunque, come dico, ci sono dei poeti che li incontri leggendoli, no? E poi è vero che è ancora meglio se li conosci, ma io ne ricordo uno solo, ma vabbè, non dovrei dirlo, ma perché più che un poeta era un'altra cosa. Ricordo sempre, ma con questo non voglio sminuire perché che era André Breton, che ho conosciuto e che non dimenticherò mai, ma lui diceva: la letteratura è una schifezza, non bisogna fare i professionisti della letteratura. Quando viene, quello che l'ho copiato da lui, quando viene l'illuminazione, se ce l'hai, se poi lo riconoscono. Vabbè, questo non c'entra niente. Io sono gratissimo a Chenelli per quello che ha scritto. Oggi non ho pianto, ma in solitudine, qualche piccolo singhiozzo l'ho fatto. È un grandissimo dono il suo libro, e se parlo con Breton è perché sono leggermente pazzo, no? Pensando che, adesso concludo, pensando che la vita è breve, uno penserà: quando muoio chi incontro? Vorrei incontrare Breton, Éluard e Aragon e dire: ragazzi, non è tutto finito, la rivoluzione comincia domani. Ma questa è una mia follia personale. Sì, naturalmente non è una rivoluzione totalitaria, ma è quello della bellezza, che è l'unica cosa che ci può salvare, diceva Dostoevsky, no? E quindi è una rivoluzione di altro tipo, non di tipo burocratico, poliziesco, repressivo e persecutorio. Naturalmente questo è impossibile dato la nostra natura, e quindi io sono grato a poeti come Chenelli che, nonostante l'impossibile di vivere in un mondo ideale, ci permette alcuni istanti in cui lo viviamo lo stesso.